Ha 30 anni ed è di origine albanese come altri 3 connazionali che assieme a lui sono ritenuti gli autori della rapina impropria in un'abitazione nel quartiere di Cavarzano lo scorso novembre. Nei suoi confronti il GIP del Tribunale di Belluno ha emesso un'ordinanza cautelare che dispone l'obbligo di dimora nel comune di Alessandria che la polizia gli ha notificato mercoledì scorso. Questo soggetto, grazie alle risultanze investigative della squadra mobile, che poi sono state sposate dalla Procura della Repubblica di Belluno, è stato destinatario di questo provvedimento. Un camper come base logistica nel parcheggio di Lambioio e una Fiat Bravo per muoversi in città. I 2 veicoli utilizzati dalla banda sono stati individuati dagli uomini della squadra mobile che hanno passato al setaccio le immagini di tutti i transiti a Belluno nei giorni precedenti e successivi la rapina. Intestataria di entrambi i mezzi una donna residente ad Alessandria, moglie del 30enne che risulta avere all'attivo precedenti per furti e stupefacenti. Lui assieme ad altri connazionali si è recato nel nostro capoluogo. Avevano come base d'appoggio un camper che avevano lasciato qui. A dicembre scattano le perquisizioni nei confronti dell'uomo e degli altri 3 suoi connazionali. Nella sua abitazione viene ritrovato un iPhone che lo inchioda. È dall'esame dei tabulati che la squadra mobile ricostruisce gli spostamenti del 30enne fino al 16 novembre, quando una cella telefonica lo colloca a Cavarzano, nelle vicinanze della casa in cui si consuma la rapina impropria. Quella sera, rientrando a casa, il proprietario si ritrovò faccia a faccia con 4 malviventi che erano riusciti ad entrare forzando una finestra. Sorpresi nel bel mezzo dell'intrusione per guadagnare la via d'uscita con un bottino di poco più di 100 euro, contanti e una catenina in argento, i 4 travolsero violentemente l'uomo spingendolo a terra, riuscendo a dileguarsi in men che non si dica. Che la banda fosse dedita ad attività predatoria lo confermano pure i dati dell'Interpol. Lo scorso 5 gennaio la polizia spagnola ha arrestato uno dei componenti della banda responsabile della rapina a Cavarzano e indagato in stato di libertà lo stesso 30enne destinatario della misura cautelare emessa dal GIP di Belluno. I 2, al momento dell'identificazione, si trovavano a bordo della stessa Fiat Bravo utilizzata per gli spostamenti in città.